Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. Morgan ha pubblicato una nuova canzone intitolata I cattivi, accompagnata da un video in cui elenca le persone con cui ha avuto conflitti nel corso degli anni, compresa Maria De Filippi. Tra i volti noti dello spettacolo presenti nel filmato ci sono Angelica Schiatti, Calcutta, Selvaggia Lucarelli, Bugo, Andrea Scanzi, Gianni Morandi, Amadeis, Marco Mengoni, Fedez, Elio, Ermal Meta, Fabio Fazio, Emma Marrone, Manuel Agnelli e la stessa De Filippi. Morgan ha condiviso la canzone sui social il 14 luglio, proclamando la sua innocenza riguardo alle accuse di stalking mosse da Angelica Schiatti e attribuendo la cattiveria agli altri. La presenza di Maria De Filippi nella sua lista nera risale al 2017, quando Morgan fu scelto come coach per una delle squadre del serale di Amici. Dopo numerose lamentele da parte degli allievi, De Filippi decise di rimuoverlo dal ruolo, nonostante ne riconoscesse le qualità artistiche. Questo evento, che per lei rappresentò un fallimento, sembra aver lasciato un segno nel musicista, alimentando il risentimento che emerge nel nuovo brano. I cattivi sottolinea come Morgan si consideri estraneo a qualsiasi forma di violenza, sostenendo di avere dalla sua parte l'arte e la musica. Il video della canzone ritrae ripetutamente figure come Schiatti e Calcutta, oltre ad altre celebrità con cui Morgan ha avuto attriti. La sua nuova opera sembra essere una dichiarazione di difesa personale, in cui l'artista si distanzia dalle accuse e critica coloro che ritiene responsabili dei suoi problemi.